Chiara Catherine, mi dispiace di non aver parlato con te per tanto tempo, ma avevo perso le coordinate. Niente più rotta, niente più bussola. Continuavo a sbattere contro le cose. Ero come pazzo, credo. Non mi era mai successo prima. Tu eri la mia stella polare. Riuscivo sempre a tornare in porto quando c'eri tu ad aspettarmi. Perdonami se mi sono arrabbiato quando te ne sei andata. Penso ancora che si tratti di uno sbaglio e aspetto che Dio provveda a correggerlo. Ma adesso me la cavo un po' meglio. Il lavoro mi aiuta. Più di tutto mi aiuti tu. Mi sei apparsa in sogno stanotte con quel tuo sorriso che mi ha sempre stregato e ha vinto e cullato come un bambino. Tutto quello che mi è rimasto del sogno è una grande pace. Mi sono svegliato con questa sensazione e ho cercato di trattenerla il più a lungo possibile. Ti scrivo per dirti che ho intrapreso il viaggio verso quella pace e anche per dirti che mi dispiace di tante cose. Mi dispiace di non essere occupato meglio di te, così da evitarti di essere infredolita, spaventata o malata anche per un solo momento. Mi dispiace di non aver mai aggiustato la porta. L'ho fatto ora. Mi dispiace di aver litigato con te. Mi dispiace di non essermi scusato di più. Ero troppo orgoglioso. Mi dispiace di non averti fatto più i complimenti per quello che indossavi o per come ti pettinavi. Mi dispiace di non aver lottato per trattenerti, così che niente al mondo potesse separarci. La mia vita è cominciata quando ti ho conosciuta e credevo fosse finita quando non sono riuscito a salvarti. Credevo che il tuo ricordo ci avrebbe tenuto in vita tutte e due, ma mi sbagliavo. una donna di nome Teresa mi ha dimostrato che se trovo il coraggio di aprire il mio cuore, posso tornare ad amare per quanto grande fosse il mio dolore. Mi ha fatto capire che ero vivo solo a metà e con questo mi ha spaventato e ferito. Non sapevo quando avessi bisogno di lei fino alla sera in cui la vidi andar via. Quando il suo aereo ha devollato ho sentito che qualcosa mi si strappava dentro e ho capito. Avrei dovuto fermarla, avrei dovuto seguirla a casa, così domani raggiungerò in barca la punta del vento e verrò a dirti addio per sempre. Poi andrò da questa donna e vedrò se riesco a conquistarla nel cuore. Se ci riesco, so che tu mi benedirai e ci prenderai tutti. Se non ci riesco, mi considererò comunque fortunato perché ho avuto il privilegio di amare due volte nella vita. È lei che me lo ha insegnato e se ti dico che amo lei come ho amato te, so che capirai. Riposa in pace, amore mio. Garrett Se alcune vite formano un cerchio perfetto, altre assumono delle forme che non possiamo prevedere né comprendere a pieno. Il dolore è stato parte integrante del mio percorso, ma mi ha fatto capire che niente è più prezioso di un grande amore per il quale sono sempre grata alla vita.